Non mangiare i dolci prima di cena, non bere da bottigliette sconosciute. Vi decapiteranno tutti, tutti! La curiosità si sa, è spesso causa di guai, ora dimentico tutto, torno indietro, torno in camera mia. Dimentico tutto, torno indietro, torno in camera mia, ora dimentico tutto, dimentico tutto. Un colpo perfetto, mia cara, la mia regina! Un colpo perfetto, mia cara! Tagliatele la testa! Uh, è macette! Gatti! Ma che c'entrano i gatti? L'ha detto lei. Perché non le piacciono i gatti? Perché a lei piacerebbero? E dovrebbero, la mia gatta è tanto buona, sa? Poi è bravissima ad acchiappare i topi. No, c'è tempo. Perché è un colpo? Ah! Tagliatele la testa, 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 tagliatele la testa. Grazie a tutti.